Dal 1874 l'azienda agraria Clarici produce olio extravergine di oliva a Foligno, nello storico frantoio di via Garibaldi. Da generazioni coltiva i propri oliveti da spello all'abazia di Sassovivo, tutelando il territorio e ottenendo un olio extravergine di oliva dalle caratteristiche inconfondibili. Olio extravergine di oliva Clarici, passione per la qualità dal 1874. Grazie per la visione!